A un certo punto ho avuto una netta sensazione che ci volesse anche una canzone, una canzone inedita, nuova, proprio adatta per la serie. Il titolo è Gli sbagli che fai. Già, perché io sono quello che sono grazie a tutto quello che ho fatto, anche soprattutto agli sbagli. Le voleva la pena? Sì. E come? E rifarei tutto, tutto quello che ho fatto, questa mia straordinaria vita spericolata e super vissuta. C'è una frase alla fine della canzone che secondo me è particolarmente importante perché dice prendimi la mano e raccontami che niente è impossibile. Ecco, questo secondo me è quello che fa un artista con il suo pubblico. qualsiasi artista prende il suo pubblico per mano e gli racconta che niente è impossibile. Io sono un super vissuto.